Buongiorno e benvenuti nella mia cucina. Ragazzi, quest'oggi vi farò la ricetta delle lasagne, diciamo bianche. Cioè, bianche perché così sono più leggere. Leggere, Più sì. leggere. No, non so leggere. Salsiccia, piselli e funghi, ok? Però voi intanto iscrivetevi al nostro canale, mettete un bel like a questa ricetta e condividetela per favore con i vostri amici. Allora, di cosa abbiamo bisogno? Di 2 confezioni di funghi, sono circa 6 etti, ok? Io ho preso questi già puliti per praticità. Poi 500 grammi di piselli surgelati, oppure se volete potete prendere quelli freschi da sgranare quando è stagione. Poi abbiamo 150 grammi di parmigiano, un fior di latte, saranno circa 400 grammi di besciamella, del macinato di salsiccia. Ovviamente ci servirà l'olio perché comunque dobbiamo cuocere prima i piselli e poi i funghi successivamente insieme alla salsiccia. Io vi lascio in info box tutte le informazioni per ricevere a casa questo fantastico olio e andate a dare un'occhiata al loro sito perché ci sono tante altre fantastiche novità Buonissime, e tanta cose qualità, gustose. tanta qualità. E ovviamente delle lasagne già pronte, ma se volete giustamente potete fare la sfoglia, farla a rettangoli e poi sbollentarla prima di metterla dentro la teglia. Allora andiamo subito a procedere. In che modo? Cuociamo i piselli. Io ho messo un paio di giri d'olio, adesso andrò a mettere anche una presa di sale e se necessario, insomma, visto che sono già congelati, non servirà tanta acqua, però magari una tazzina di acqua per cuocerli sì. Considerate che dovete cucinarli un pochino al dente perché poi dovrete aggiungere i funghi a questi piselli e quindi continueranno la cottura e di conseguenza anche la salsiccia, quindi continueranno di nuovo la cottura. Allora vado a mettere i piselli sul fuoco, ci vediamo sui fornelli. Eccoci sui fornelli. Allora i piselli li abbiamo cotti già prima, abbiamo messo una presa di sale e come vi dicevo prima un paio di giri d'olio. I funghi una sciacquata gliel'abbiamo comunque data. E certo, per forza, i funghi si devono comunque lavare, cioè sotto acqua corrente. Ragazzi, mi scrivete nei commenti la città da dove ci state guardando? Perché io sono curioso, perché ho potuto scoprire che ci guardate da tutto il mondo. È bellissimo, e infatti grazie mille. Grazie a tutti. Allora, dicevo, ho messo i funghi, a questo punto abbasso la fiamma, li copro con il coperchio e faccio cuocere il tutto per una decina di minuti, poi vi renderete conto perché i funghi comunque si ammalviscono subito e scendono subito giù di volume, ok? Una volta che sono diciamo leggermente ammalviti andiamo ad aggiungere la salsiccia che io adesso andrò a sgranare. Ecco qua, funghi e piselli sono pronti e a questo punto andiamo ad aggiungere la salsiccia che ho precedentemente sgranato. Io ho comprato il macinato di salsiccia, ma se voi volete potete prendere le salsicce e poi aprirle e sgranarle, insomma. Allora andiamo a mescolare bene il tutto e facciamo cuocere la salsiccia per una decina di minuti perché comunque è maiale e va cotto bene. È vero che poi dopo si cuocerà in forno, però si sa mai. Quindi ci rivediamo sul tavolo per la composizione della lasagna. La composizione, esatto, andremo a comporla. Allora, andiamo a comporre la nostra lasagna bianca perché è magra, capito? No, assolutamente. Era una battutaccia. Allora, mettiamo un fondo di besciamella, diciamo un cucchiaio e mezzo più o meno. E poi andiamo a stratificare. Mettiamo le fette di pasta sfoglia, andando a riempire gli spazi vuoti in questo modo. Tanto se vi rimangono i pezzetti potete sempre farci mal tagliati, Poi
una bella, anzi 2 mestolate di funghi, piselli e salsiccia, una spolverata di parmigiano reggiano, grana padano che dir si voglia, qualche pezzetto di mozzarella. La besciamella facciamo uno strato sì, uno strato no, perché sennò poi dopo viene troppo liquida, esattamente, e poi dopo quando andate a tagliare vi scivola di qua e di là. Non l'avete visto, no? Allora, noi continuiamo con gli strati. Esatto, quindi in uno strato non metto la besciamella, nel successivo metterò la besciamella, d'accordo? Eccola pronta, quindi adesso in forno preriscaldato per circa 45 minuti a 195 gradi, forno statico. Quindi ci rivediamo previa cottura per l'assaggio. Eccola qui, è pronta e a questo punto ritocca l'assaggio. Sì. Eh sì, allora andiamo a tagliarla perché sopra è molto croccante, se no potremmo farlo con la forchetta e basta, perché in effetti si fa così. E adesso assaggia. È buonissima. Sì, perché sopra rimane croccante e dentro è bella morbida e piena di roba. Ragazzi, ci vediamo alla prossima ricetta. Ciao a tutti! Ciao!